Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e vi rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e il sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Orazio e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei tuoi figli, Gian Piero e Felicità, che Cristo hanno costruito una nuova famiglia 25 anni fa. Piccola Chiesa e sacramento del tuo amore, perché la grazia di quel giorno si estenda sempre tutta la loro vita. E noi tutti, misericordia, donaci dalla parte della vita eterna, insieme con la Beata Maria Vergine e Madre di Dio, con gli apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ci furono graditi, il Gesù Cristo tuo figlio, canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo. A te Dio, Madre onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci ha donato il suo Spirito con la libertà dei figli, preghiamo, cantiamo al Padre. Noi ti lodiamo e ti benediciamo, Dio, creatore e Signore dell'universo, che in principio è formato l'uomo e la donna, e le uniti in comunione di vita e di amore. Ti rendiamo grazie perché hai unito Gian Piero e Felicità nel vincolo santo, a immagine dell'unione di Cristo con la Chiesa. Guardali, o Signore, con occhio di predilezione, come li guidassi tra le gioie e le prove della vita. Ravviva in loro la grazia del patto nuziale. Accresci l'amore e l'armonia dello spirito, perché oggi con la corona dei figli li festeggia, godono sempre della tua benedizione. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore Gesù Cristo ha detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati,
ma la fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi, scambiarvi un segno di pace. Beati invitati alla cena del Signore, ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. Thank you.
Preghiamo. O Signore che ha accolto la tua mensa, questi coniugi Gianpiero e Felicità con i loro figli e amici, concedi loro di camminare insieme con serena fortezza per giungere uniti al convito e per la tua casa, per Cristo nostro Signore. Amen. Auguri santi agli sposi. Di ritardo insieme, confidate nelle mani del Signore la vostra vita, i vostri figli. Certamente voi avete un progetto di vita, sempre dovete vivere questo progetto di vita nella sua presenza, perché se sposate nella Chiesa, il vostro matrimonio è un sacramento, un segno che indica l'amore di Cristo in questo mondo. Quindi tanti auguri e buon cammino. Una per me ti auguro una tanta fedeltà, felicità, gioia, tanta gioia per la pace. Auguri ai figli, ai parenti, amici che siete qui vicino a loro a questo momento di gioia e di benedizia. Fate una bella festa in onore di felicità e di amore. Auguri. Grazie. Il Signore sia con voi. E la benedizione di Dio onnipotente. Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Testimoniate l'amore di Cristo nella vostra quotidianità. Andate in pace.